anche del terzo Vangelo, ci presenta i primi sviluppi del cristianesimo. È interessante subito notare i contesti sociopolitici e religiosi in cui la via stava per diffondersi. Sì, ho detto la via. Io vorrei aprire una parentesi. I primi seguaci di Cristo erano definiti con vari termini. Inizialmente erano chiamati fratelli, già questo potrebbe farci riflettere, fratelli. Successivamente erano chiamati discepoli. Di chi? Una domanda già provocatoria. Poi troviamo un altro termine, seguaci della dottrina di Cristo. Di per sé il termine greco è diverso, andrebbe tradotto via invece che dottrina. Già questo conferma le mie convinzioni. La Chiesa si preoccuperà anzitutto di salvarsi dalle eresie, di proteggere la dottrina con dei dogmi rigidi e intoccabili. Infine, per la prima volta ad Antiochia i credenti vennero chiamati cristiani, seguaci di Christus o Crestus. I pagani di Antiochia, coniando questo appellativo, avevano considerato il titolo Cristo, da una parola greca che significa unto, cioè consacrato, come un nome proprio. Chiudiamo parentesi. Prima di aprire la parentesi, ho detto che sarebbe interessante notare i contesti socio-politici e religiosi dei primi cristiani. Forse non abbiamo neppure una benché minima idea della complessità, non dico politica, ma culturale, filosofica, religiosa, che caratterizzava la società di allora. Oggi a predominare è il pensiero cosiddetto unico, come del resto unica è la visuale del mondo imposta dalla religione cattolica. Si è fatto di tutto lungo i secoli per evitare ogni deviazione dalla strada unica, a cui non si riferiva certo il termine via, così come era stato definito il primo cristianesimo, che più che dottrinale e morale era anzitutto una nuova visuale dell'umanità. E invece la Chiesa lo ha subito dogmatizzato e codificato al servizio dell'ordine stesso della struttura religione-Chiesa. Era naturale che nella complessità talora caotica di differenti religioni, di varie culture, i primi cristiani trovassero serie difficoltà ad annunciare la bella o buona notizia, il Vangelo. Anche qui chiariamo una buona volta e insisto. Cristo non è venuto per aggiungere alle tante una sua religione. Non dimentichiamo che i nemici del cristianesimo lo avevano preso come una tra le tante sette. Tertullo, un avvocato assoldato dal Sinedrio ebraico, nella sua arringa contro Paolo lo accusa di essere un capo della setta dei Nazorei o Nazirei. Da notare come il termine setta, nell'originale greco, indicasse un partito religioso che turbava la pace e provocava sedizioni, e in questo c'era del vero. In realtà il cristianesimo si era presentato subito come rivoluzionario, anche dal punto di vista socio-politico, con il suo messaggio di giustizia sociale, fondato sulla uguaglianza in nome della figliolanza divina, tutti figli dello stesso Dio, perciò fratelli, con pari dignità, con pari diritti e con pari doveri. Detto questo, passiamo a un episodio del brano della prima lettura. C'è qualcosa di strano, per non dire di interessante. Siamo al capitolo 19, importante dire
discepoli. Erano passati tanti anni dalla Pentecoste. E l'Apostolo: e quale battesimo avete ricevuto? Essi rispondono: il battesimo di Giovanni Battista. Probabilmente era successo che, come tanti altri, anche costoro avevano lasciato la Palestina prima della passione di Cristo, per cui la conoscenza di Gesù si era fermata a un certo livello della sua vita. Certo, si ritenevano discepoli di quel grande maestro che li aveva sedotti per la sua parola, per i suoi miracoli, ma non avevano potuto partecipare a tutto quello che era successo in seguito, e tantomeno al costituirsi delle prime comunità cristiane dopo l'effusione dello Spirito nel giorno della Pentecoste. Paolo allora fa capire loro che non basta il battesimo di Giovanni Battista, ma che per dirsi cristiani occorre farsi battezzare nel nome di Gesù e ricevere il dono dello Spirito. Proviamo a fare qualche riflessione. Ciò che colpisce di questo episodio è la prima domanda di Paolo. Non chiede se hanno ricevuto il battesimo, ma lo Spirito Santo. Sembra che la sua prima preoccupazione sia proprio il dono dello Spirito Santo. Capita difficilmente, soprattutto oggi, di chiedere se uno ha ricevuto la cresima, casomai di sapere se è stato o no battezzato. La cresima, soprattutto nel meridione, viene posticipata il più possibile fino alle nozze. Pensare che, qualcuno magari si scandalizza, andate a leggere, qualche volta dico, ma andate a leggere il diritto canonico, non soltanto quando serve per farmi fuori, Pensare che, secondo l'ordinamento canonico, la cresima di per sé non è obbligatoria per ricevere il sacramento del matrimonio, anche se per prassi pastorale si fa di tutto per avere un documento in mano, cresimando in fretta e furia una ragazza o un ragazzo che intende sposarsi. Il battesimo, si dice, apre le porte della Chiesa, per cui è indispensabile per ricevere qualsiasi altro sacramento, ed è vero, non vorrei mettere in dubbio tutto questo, ma mi chiedo, a che serve entrare nella Chiesa cattolica, far parte della vita della Chiesa mediante il battesimo, se poi non conosciamo neppure lo spirito che anima la Chiesa? Ormai i sacramenti sono diventati dei riti formali e il sacramento ancora più gettonato è il battesimo. Poi per il resto è rimasto solo lo scheletro. Ai tempi in cui ero seminarista ci parlavano dello Spirito Santo come dell'eterno sconosciuto. Nessuno ne parlava, a iniziare dai preti o dalle suore, o se parlavano della terza persona della Trinità non sapevano cosa dire, limitandosi a balbettare qualcosa sui doni dello Spirito Santo, secondo la classificazione di Isaia, capitolo 11. Che fatica a spiegare ai ragazzi, questi doni, la sapienza, l'intelletto, il consiglio, la fortezza, la scienza, la pietà, il timore di Dio. Pensate al timore di Dio, che significa timore, non è la paura. E poi come far capire la differenza tra la sapienza e l'intelletto, il significato profondo del dono della scienza e della pietà. Naturalmente i doni venivano ridotti sul piano dell'etica, o di una condotta pratica, servivano per dire dovete fare bravi, e tutto veniva banalizzato. E la cosa più scottante
ufficiale, all'effusione ufficiale dello Spirito Santo. Ne parleremo comunque in occasione della festa. Dimentichiamo che lo Spirito è già presente nella prima riga della Bibbia. Lo Spirito di Dio, leggiamo, aleggiava sulle acque. Lo Spirito letteralmente significa il soffio di Dio. Anticipa, secondo alcuni esegeti, l'azione creatrice e vivificante di Dio. Suggestiva questa immagine: Dio è come un vento che aleggia sulle acque. Aleggiare indica il muovere delle ali. Da qui penso derivi l'immagine della colomba. Lo Spirito, aleggiando, agita le acque, le muove per dar loro vita. L'immobilità richiama la morte. E il diluvio che cosa è stato? Solo un castigo di Dio? La Bibbia non dice forse che dal diluvio è nata una nuova umanità? Non sto qui a elencare tutti i movimenti sociopolitici e religiosi che hanno agitato le acque stagnanti. Vorrei dire un'altra cosa. Già nell'Antico Testamento lo Spirito Santo era particolarmente vivace nei profeti, negli uomini di Dio, nei giusti, in quel resto di Israele che è riuscito a tener viva nel popolo, sempre pronto al tradimento e alla prostituzione, la parola profetica di Dio. Fermiamoci al Vangelo. Quanti episodi o eventi che richiamano già lo Spirito Santo prima della Pentecoste. Ne richiamo alcuni: il colloquio notturno di Gesù con Nicodemo. Il vento, dice Gesù, soffia, il vento, lo Spirito, il vento, richiamo. Soffia dove vuole e ne senti la voce, ma non sai da dove viene né da dove va. Così è chiunque è nato dallo Spirito. Il colloquio di Gesù con la donna samaritana. I veri adoratori adoreranno il Padre in spirito e verità. Spirito. Soffermiamoci sulla morte di Gesù. Giovanni usa un verbo che va oltre un dato di fatto. Non indica solo il fatto che Gesù è morto. Lo diciamo anche noi, ha dato l'ultimo respiro, no? In Giovanni quello emise lo Spirito
nessuno può afferrarlo e etichettarlo e tantomeno fotografarlo. Ed è tutto invisibile, ma reale, inafferrabile, ma vitale. L'Apostolo Paolo chiede ai 12 discepoli di Antiochia: avete ricevuto lo Spirito Santo? Ed essi rispondono di non aver mai sentito parlare di uno Spirito. Oggi per me la cosa è ancora più grave. Oggi la Chiesa gerarchica fa di tutto per spegnere la voce dello Spirito, proprio perché lo conosce. Almeno non lo conoscesse. No, proprio perché lo conosce e sa che è pericoloso, un rivoluzionario, un ribelle, lo spegne. Perciò meglio non parlarne, meglio lasciarlo dormiente nelle comunità cristiane. Se le comunità cristiane iniziassero a respirare qualcosa dello Spirito, non sarebbero certe quelle che sono. Non è questione di Pentecoste o di cresima da riattivare. L'essere umano è già spirito, l'essere umano in quanto tale. Ci chiediamo allora se le nostre comunità cristiane siano anzitutto umane. Il motto di Vittorio Arrigoni, restiamo umani, presuppone che si sappia di esserlo. Per me, lo dico sinceramente, Vittorio è stato un ingenuo. Perché? Lui pensava di vivere in un mondo umano. Purtroppo non è così. Dobbiamo tornare ad essere umani, perché siamo barbari. Dobbiamo tornare, altro che restare umani. Non possiamo restare umani perché non siamo umani. Dobbiamo tornare all'origine, riprendere l'umanità, dobbiamo riprenderci lo spirito. Allora è giusto il detto: alla ricerca dell'umanità perduta. Martedì